Ti ho sentito arrivare L'ho fatto apposta Da dove vieni? Vengo da dove ero prima Vai ancora in giro con quel puzzone di Fletcher? Fletcher ha incontrato il braccio della legge dalla parte sbagliata di un fucile in fondo a una tomba alla fine di una strada senza uscita Ha vinto!